Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tutta la grazia e la lode ad Allah subhanahu wa ta'ala, creatore dei mondi, e la pace e le benedizioni sono sul suo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e tutti i profeti e messaggeri che lo hanno preceduto, venendo a questa umanità del messaggio dell'unico creatore subhanahu wa ta'ala, di non adorare nessuno all'infuori di lui. Alhamdulillah, fratelli e sorelle in Allah, siamo nel mese benedetto di Ramadan e siamo magari nelle migliori giornate e quelli che gli corrispondono tra le nottate del mese di Ramadan. Siamo giunti alle ultime 10 notti, siamo in pieno, abbiamo già superato i 20-21 giorni di Ramadan e siamo in quel momento importante. E così ci è venuto l'insegnamento del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, come viene nel hadith: كان صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أيقظ أهله وشد المئزر. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando giungevano le ultime 10 notti del mese di Ramadan, svegliava la sua famiglia, nel senso che li incoraggiava ad aumentare le loro pratiche, i loro riti, il loro avvicinamento ad Allah subhanahu wa ta'ala. Wajad, quindi aumentato l'impegno, washad al-mi'zar, che sono sinonimi dell'impegno maggiorato nelle adorazioni di Allah subhanahu wa ta'ala. Abbiamo iniziato questo mese particolare, il primo Ramadan che viviamo separati gli uni dagli altri, ma magari nelle famiglie si è creata un'atmosfera mai vista prima, le famiglie tutte insieme, riunite nella rottura del digiuno, riunite nelle preghiere notturne, riunite nello studio della fede, nello studio delle storie dei profeti. Tantissime occasioni per queste famiglie che magari non hanno mai avuto dei Ramadan simili a questo, e speriamo di non averne altri, perché ovviamente la motivazione principale che ci ha portato a essere chiusi è una pandemia che ha toccato l'umanità intera, che ha fatto migliaia e migliaia, centinaia di migliaia di morti. Chiediamo ad Allah subhanahu wa ta'ala dare forza e coraggio e pazienza a tutte le vittime e le loro famiglie. Ma se torniamo a questi giorni benedetti in cui noi viviamo, abbiamo già iniziato con un impegno, magari chi ha già superato, siamo al 22esimo giorno, alcune persone magari si sentiranno stanche, ma chi ha vissuto veramente il mese di Ramadan con spiritualità, con devozione, allontanandosi dalle chiacchiere, allontanandosi dai pettegolezzi, dedicandosi alla vera meta, che è ricevere e avere il timore di Allah subhanahu wa ta'ala e ricevere le sue misericordie, in questo momento si troverà pieno di forze, pieno di energia che viene dalla spiritualità. Sì, il lato animale, il lato fisico è un po' indebolito, ma il lato spirituale sicuramente è molto molto forte, e sarà questo lato ad aiutarci a completare quello che è rimasto del mese di Ramadan, con le preghiere, con Qiyamul Layl, e lo possiamo fare tutti in ogni modo. Qiyamul Layl con le preghiere, ma anche le sorelle che avranno il loro mestro, alcune lo avranno alla fine del mese, non perderanno queste benedizioni, perché potranno comunque leggere il Quran se ne conoscono a memoria alcune sura, potranno anche utilizzare i dispositivi come cellulare o tablet o computer per leggere, perché quelli non sono un mushaf, in tal caso lo potrà tenere in mano e potrà sicuramente seguire la sunnah e le indicazioni del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che ha dato alla nostra madre Aisha as-Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, che Allah ne sia soddisfatto di lei, di suo padre, quando la nostra madre Aisha, sua moglie, gli ha chiesto: Ya Rasulallah, se mi capitasse di essere nella notte del destino di Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, vi ricordo, fratelli e sorelle, che Allah subhanahu wa ta'ala ha nominato nel Quran Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr, la notte del destino è migliore di 1000 mesi, l'equivalente di 83 anni di adorazione. Chi veglierà quella notte avrà tante benedizioni. Salamun hiya hatta matla' al-fajr, pace è essa fino all'alba. Quindi quante benedizioni uno avrà. Allora, quando Aisha ha chiesto a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Ya Rasulallah, se mi capitasse di trovarmi in Laylatul Qadr, cosa dico? Allora gli ha risposto con quella sua caratteristica che gli ha dato Allah subhanahu wa ta'ala di Jawami' al-Kalim, quelle parole succinte ma che raggruppano tantissime saggezze e benedizioni. Ha detto: di Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. E in verità, Dio Allah, tu sei il perdonatore e ami il perdono, perdonami.
E quindi ecco, invochiamo Allah subhanahu wa ta'ala di avere il suo perdono. E quante grazie avremo se siamo perdonati, se ci cancella i nostri errori, e quanti ne facciamo ogni giorno, e purtroppo ahimè anche nel mese di Ramadan. Quindi impegniamoci nelle invocazioni, nelle preghiere, nel tasbih, takbir, tahmid, tahlil, riempiamo questi noti con devozione e preghiere. E chi sta in lockdown, sta bloccato a casa sua e non lavora la mattina, non deve uscire, e quindi gli è più facile vegliare di più la notte e si sveglia prima sempre di Salatul Fajr per fare il suhur e avere quelle benedizioni del suhur, ma anche di poter fare altre invocazioni e chiedere il perdono ad Allah subhanahu wa ta'ala prima dell'alba, quel momento che in arabo si chiama as-sahar wal ashar, e come sappiamo wal mustaghfirina bil ashar, e Allah subhanahu wa ta'ala ha parlato coloro che chiedono il perdono di Allah subhanahu wa ta'ala in quei momenti di fine notte prima dell'alba. Quindi siamo anche noi tra coloro che sono al mustaghfirina bil ashar. Quindi ogni notte di queste notti, come ha detto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, parlando di Laylatul Qadr, iltamisuha fil ashr al-awakhir min Ramadan, cercatela, aspettatela nelle ultime 10 notti di Ramadan. C'è un altro hadith che dice nelle notti dispari tra le 10 ultime di Ramadan. Quindi ognuna di queste notti potrebbe essere la notte del destino, ognuna. E con la divisione, cioè o le diversità che troviamo tra le diverse nazioni geograficamente collocate, dove una potrebbe avere la notte 21 oggi e l'altra ce l'ha 20 in quella notte, quindi ognuna potrebbe essere Laylatul Qadr, e questa è una benedizione di Allah subhanahu wa ta'ala, perché immaginate veramente con la pigrizia che c'è in tante persone, la volontà del guadagno facile, se ci fosse una sola notte ben determinata e ce l'avesse indicata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, magari le persone tutto l'anno non pregheranno oppure non faranno nulla di più di quello che le è richiesto di base, e veglieranno solo quella notte, guadagnando ovviamente il merito di 83 anni di adorazione, ma saranno molto pigri, allorché ora c'è un incoraggiamento ad impegnarci di più in tutte queste ultime 10 notti, come quello che fa la corsa, e quando è arrivato molto molto vicino dal traguardo non abbassa le braccia, non rallenta, anzi accelera ancora di più affinché vinca lui e sia lui il migliore o tra i migliori. Così facciamo, così wastabiqul khairat, e concorrete nelle opere del bene. Quindi facciamolo, fratelli e sorelle in Allah subhanahu wa ta'ala. Approfittiamo del poco che è rimasto di questo mese benedetto, e chissà se vivremo fino al prossimo anno, e vediamo ogni anno quanto perdiamo di cari. Perciò approfittiamo di quello che rimane, vegliamo le notti come se fossero ognuna la notte del destino. Facciamo così, facciamolo con il cuore, incoraggiando tutte le nostre famiglie per farlo, perché è la sunna di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E vi ricordo sin da ora di Zakatul Fitr, e il Zakatul Fitr sta arrivando Yawmul Eid in quelle condizioni particolari che noi sappiamo, e quindi bisogna che ognuno di noi identifichi i poveri, i bisognosi, o se i suoi conoscenti o la sua famiglia, anche se allontanata, conosce persone che hanno bisogno di questo aiuto, diamoli Zakatul Fitr. E la domanda ricorrente che viene e crea polemica, e non c'è bisogno che crea polemica, perché è stata già posta e risposta sin dai primi secoli, sino dai primi predecessori as-Salafus Salih, se Zakatul Fitr potrebbe data in denaro o meno, visto che i hadith di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parlano di dare del cibo. La risposta è stata data dall'epoca di Umar ibn Abdul Aziz e altri tabi'in, o il Hasan al-Basri, che troviamo nelle loro indicazioni che si poteva dare in denaro, e vi spiego il perché. Sebbene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abbia detto date un mud, che è quel volume che sappiamo all'incirca viene 2 kg oppure 2,3 kg, dipende dal cibo, ha indicato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam grano, ha indicato datteri, ha indicato anche del latte dissecato che si usava in passato per conservare il latte. Immaginate, e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci ha risposto per vietare, oppure per non dare la possibilità al povero che debba chiedere elemosina o chiedere alle persone nel giorno della festa, quindi Jannibuhum, che il fatto di dover chiedere Yawm al-Eid. Allora cosa si fa in tal caso? Immaginate che quel povero con del latte dissecato lo mangerà lui, i suoi figli, e solo quello? No. E cosa significa? Che
che a quell'epoca c'era ancora il baratto, quindi uno va nel mercato e porta un tipo di alimenti e lo dà a un negoziante che gli dà qualcos'altro in cambio, quindi era anche una valuta, quindi chi portava zabib, l'uva secca, oppure portava datteri, oppure portava latte seccato, portava grano, poteva andare magari dal macellaio, prendere un po' di carne in cambio di 1 chilo di grano, dare a un altro qualcosa e prendere un vestito, quindi erano monete di scambio in materie alimentari. Quindi oggigiorno non c'è il baratto, non c'è questo tabadul, e quindi visto che c'è beneficio di dare denaro a quel credente, a quel povero, prima dell'Eid, lui se ha bisogno di cibo comprerà del cibo con quel denaro, se ha bisogno di vestiti per lui, per la sua famiglia o altro per renderli felici Yawm al-Eid, lo farà. Quindi vedete, la sunna di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è piena di saggezza e non la vediamo con miopia intellettuale. La sunna è dare cibo. Se conosci una persona, se siamo in un paese dove le persone consumano ogni giorno riso o semola e sai che la useranno, che sarà per loro, quindi il denaro che stavano per usare per comprare la semola lo metteranno a fare altro e prenderanno la tua semola oppure il tuo riso, va bene, fallo e sei più vicino alla sunna, ma nello spirito della sunna è dargli qualcosa che gli potrebbe servire, che in questo caso il denaro la compie. E questo un parere di tantissimi sapienti, senza polemica e senza divergenza, solo per seguire lo spirito dell'Islam, quello che ci ha insegnato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Spero che sia stato chiaro questo punto, come lo è l'importanza di vegliare quello che rimane di Ramadan e di impegnarci nel bene. Chiedo ad Allah subhanahu wa ta'ala di darci la forza e il perdono e di darci la sua grazia, di allontanare da noi questa malattia, questa pandemia, di dare a tutti voi le benedizioni nella vita, nella salute, nella famiglia, nei beni, e che Allah subhanahu wa ta'ala ci faccia ritrovare in un momento felice, pieno di grazie, inshallah ta'ala. Wa salli Allahumma wa barik ala sayyidina wa nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.